Non parla soltanto la musica, Napoli, state per entrare nella storia di questa città, non è mai stato fatto prima, c'è riuscito solo lui, stiamo parlando dell'unico e grande GIOZEF GAURIATIRI! GIOZEF GAURIATI! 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 Strange, ma bad, in fact, quite interesting. I must say, this voice could go really well. I like it. I like it. You are loud, but sorry. I got carried away. Really good. This voice is pretty awesome. And wow. Wow, this is wild. Are you wild? Come on, Jordan! I'm going to try it. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.